Buonasera da Sicilia 24, questi titoli del telegiornale. Caso di West Nile a Catania, rimane ricoverato in terapia intensiva all'ospedale Cannizzaro l'uomo di 74 anni originario di Caserta. L'infettivologo dice il virus quasi sempre benigno, grave l'1% dei casi. Palermo, 2 nuovi episodi di violenza in città, il bilancio di un operaio grave in ospedale e di un turista aggredito in via Macheda, 2 i fermati ma si cerca una terza persona. Messina, l'attivista Antonio Mazzeo, rientrato in Italia dopo il sequestro israeliano dell'imbarcazione Amdala, è stato ricevuto oggi dal sindaco Basile. Nel suo racconto l'immagine dei militari ragazzini che hanno fermato il veliero. Messina lascia Fratelli d'Italia, ma le motivazioni sono ancora poco chiare. Il fedelissimo meloniano sui social scrive: non c'è un colpevole o un preciso episodio. Esodo d'agosto, primo weekend del mese, con le temperature in risalita, domani bollino nero per il traffico. I Finlay attesi domani all'anfiteatro di Zafferana Etnea nel Catanese, sul palco i successi di una carriera lunga 20 anni con tutta l'energia del loro punk rock. Calcio, attesa per l'amichevole di lusso tra Palermo e Manchester City. Sul mercato rosanero al lavoro per Klinsmann del Cesena. Serie C, il Catania ufficializza 2 colpi, diventano rossazzurri gli altri 2 giocatori, sono appunto Martic e Corbari. E siamo in apertura a parlarvi della condizione dell'uomo che risulta essere il primo caso di malato a seguito del virus West Nile, ricoverato in terapia intensiva all'ospedale Cannizzaro di Catania. Abbiamo sentito anche l'infettivologo Jacobello, che comunque dice è grave soltanto l'1% dei casi. Lorena Dolci. È ancora in gravi condizioni il 74enne originario di Caserta che, mentre si trovava in vacanza a Catania, ha accusato i sintomi del virus West Nile. L'uomo, malato oncologico, è ricoverato nel reparto di terapia intensiva dell'ospedale Cannizzaro. È il primo caso di West Nile in Sicilia sull'uomo. Il paziente si era presentato al pronto soccorso accusando la vista sdoppiata, uno dei sintomi tipici, e febbre oltre 41 gradi. I medici hanno così accertato che si trattava proprio di West Nile. Con questo salgono a 89 i casi del virus segnalati in varie regioni, 9 i decessi, quasi tutti tra pazienti fragili. Numeri, assicurano gli esperti, al momento sotto controllo. Insomma, non si può certo parlare di epidemia, anche perché l'infezione non si trasmette da persona a persona, ma solo attraverso le punture delle zanzare. La malattia si manifesta con una sintomatologia nella maggior parte delle volte benigna, simile influenzale, con manifestazioni artralgiche e a volte anche rasci cutanei. Nei casi più gravi, che attengono per la verità a soggetti immunocompromessi con patologie oncologiche, oncoematologiche o sottoposti a terapie immunosoppressive, la malattia può diventare particolarmente severa, con un coinvolgimento principale del sistema nervoso centrale. Ciò avviene soltanto nell'1% dei casi. Ad oggi non sono disponibili vaccini o terapie preventive, per questo l'importante è proteggersi con zanzariere repellenti, evitando di stare vicino a zone infestate. Ancora violenza nel centro di Palermo, sono 2 gli episodi che vi raccontiamo, avvenuti in 2 differenti quartieri, uno nei pressi del mercato della Vucciria e l'altro nel Salotto Buono di via Macheda. Manlio Viola. Ancora violenza a Palermo. 2 diversi episodi sono avvenuti in diverse aree del centro storico della città. Il bilancio finale è di un uomo grave in ospedale, un turista refertato ma non grave e 2 extracomunitari in stato di fermo mentre si cerca una terza persona. L'episodio peggiore è il ferimento di un operaio, prima pestato, poi spinto giù per la tromba dell'ascensore. È successo in via Coltellieri, nel quartiere della Vucciria, dove l'operaio stava smontando un ponteggio precedentemente usato per smontare le antenne televisive
televisive dello stabile. Proprio per questa operazione è nata una discussione con alcuni condomini. Dalle parole si è passati ai fatti e poi la situazione è degenerata, sono volati calci e pugni, alla fine qualcuno ha spinto l'operaio che è precipitato nel vano ascensore che era aperto. Il malcapitato, un 51enne, è in prognosi riservata all'ospedale civico dove gli hanno riscontrato una emorragia cerebrale. In strada, nei pressi di via Macheda, a scopo di rapina, invece il secondo episodio. Un turista tedesco è stato accerchiato mentre stava rientrando in albergo e aggredito da 2 tunisini e un marocchino che volevano rubargli il borsello. L'uomo ha resistito ed è stato picchiato, il tutto solo per 13 euro. Il malcapitato è stato soccorso dal 118 e refertato in ospedale, le sue condizioni comunque non sono gravi. I carabinieri hanno bloccato poco dopo 2 giovani di 20 e 21 anni mentre si cerca il terzo complice. Recuperato anche il borsello con il magro bottino. Maxi operazione antimafia ad Agrigento, 14 gli arresti, trovati Kalashnikov, droga e 40.000 euro in contanti. Si tratta del seguito della maxi inchiesta sull'asse Villa Seta-Porto Empedocle. Davide Sardo. Un duro colpo alle famiglie mafiose di Agrigento. I carabinieri hanno eseguito 14 ordinanze di custodia cautelare in carcere su richiesta della Procura distrettuale antimafia di Palermo. 13 dei destinatari erano già detenuti, arrestati nel blitz lo scorso 10 luglio. Le misure rientrano nella maxi inchiesta sulle cosche di Villa Seta e Porto Empedocle, già sfociate in 3 operazioni tra dicembre e luglio. Droga, metodo mafioso, attentati incendiari e intimidazioni a colpi d'arma da fuoco. Nel mirino case, un panificio e una frutteria. Ai vertici dei 2 clan, secondo gli inquirenti, gli empedoclini James Burgio e Salvatore Prestia e gli agrigentini Pietro Capraro e Gaetano Licata. A loro è contestata anche l'aggravante di essere promotori e capi dell'organizzazione. Durante le perquisizioni sono stati sequestrati un Kalashnikov con 2 caricatori, 16 panetti di hashish, un giubbotto antiproiettile, 2 caschi e oltre 40.000 euro in contanti ritenuti ingiustificati. Secondo gli investigatori, la rete era ben strutturata e operava con logiche mafiose. Un'operazione che segna un ulteriore passo avanti nella lotta alla criminalità organizzata nel cuore della provincia di Agrigento. Adesso una notizia da poco giunta in redazione. Intorno alle 17:30 di oggi un camion ha perso il controllo ed è precipitato da un cavalcavia dell'autostrada A19 Catania-Palermo nei pressi dello svincolo di Gerbini, in territorio di Paterno, direzione Catania. L'incidente è probabilmente causato dallo scoppio di un pneumatico. Il conducente del tir è rimasto gravemente ferito. Sul posto è intervenuto un elisoccorso. Il tratto dell'autostrada è attualmente chiuso al transito in entrambe le direzioni. Ricordiamo che solo 3 giorni fa un altro tir era precipitato da un viadotto della A19, provocando un vasto incendio. In quel caso il conducente era morto. E adesso cambiamo decisamente argomento. L'attivista messinese Antonio Mazzeo, rientrato in Italia dopo il sequestro dell'imbarcazione Andala da parte della Marina israeliana, è stato ricevuto dal sindaco di Messina, Francesco Triolo. Il rientro in Italia lo scorso lunedì. Antonio Mazzeo, il professore attivista messinese che per 24 ore è stato fermato dall'esercito israeliano insieme all'equipaggio della nave Andala della Freedom Flottiglia, diretta a Gaza per portare aiuti umanitari alla popolazione, è stato ricevuto al comune di Messina dal sindaco Federico Basile. Nel corso dell'incontro l'attivista ha sottolineato la necessità di una cessazione del conflitto, ma ha anche raccontato l'esperienza vissuta a bordo della nave quando sono saliti i militari dell'esercito israeliano. Ho guardato i volti dalla 35, li avete visti super armati, questi Robocop, le truppe d'élite delle forze armate israeliane, i Marines, le forze di sbarco. Io li ho guardati, avevano 20 anni, 19 anni, 18 anni. Erano dei ragazzini, erano delle ragazzine. Io ho esattamente visto gli occhi delle mie alunne e dei miei ex alunni di scuola. Ecco, e questa cosa lo dico con tutta sincerità, ecco, quella è stata una grande sofferenza, perché ho capito cosa significa la banalità del male. Il sindaco Basile ha espresso parole di riconoscenza per l'impegno dell'attivista, augurandosi che il messaggio di pace e solidarietà lanciato da questa missione possa contribuire a sensibilizzare l'opinione pubblica. E lo dobbiamo fare in tutti i modi. E lo dico da insegnante, a partire dalle scuole, a partire dal lavoro che facciamo a scuola, di renderci conto che nulla è automatico e che, attenzione, quelli che noi oggi troviamo dei ragazzini modello straordinari, in un clima di guerra, in un'intossicazione ideologica, possono diventare macchine di morte.
E resta ancora da chiarire l'addio del deputato Manlio Messina, fedelissimo meloniano, passato dal partito di Fratelli d'Italia alla Camera al gruppo misto. Non c'è un motivo unico, scrive in un post sui social. Sentiamo Manlio Viola. Il mistero dell'addio di Manlio Messina. È piovuta come un fulmine a ciel sereno, o forse non proprio a ciel sereno, la decisione dell'ex assessore al turismo della regione siciliana, nonché ex vice capogruppo di Fratelli d'Italia alla Camera, di lasciare il partito e andare al gruppo misto. Immediata è iniziata la caccia al motivo, e di motivi potrebbero essercene tanti. Si è parlato della vicenda Oteri, uno dei suoi travolto nel siracusano dalle polemiche, che è andato via dal partito. Si è parlato dell'apartheid in cui vivono in queste ore, in questi giorni, gli uomini e le donne della corrente turistica del partito dopo indagini, scandali e processi sommari sui giornali. Ma di mezzo ci sono anche questioni di carattere personale che sono finite in processi per diffamazione, come la fake liaison con la Premier. Dopo 8 ore di silenzio, però, con un post social Messina parla, ma per dire soltanto che non dirà nulla. In queste ore ho sentito dire di tutto e di più sulle ragioni che mi hanno portato a questa decisione, ma vi deluderò, non c'è un motivo unico, non c'è un colpevole o un episodio preciso. Oggi ho compiuto l'ultimo atto d'amore per la mia comunità, dice, perché l'amore non è soltanto saper rimanere, è anche riconoscere il momento in cui bisogna lasciare andare. Adesso continuerà a riflettere, perché sta pensando anche di dimettersi da deputato, perché non ha intenzione di raccontarlo a nessuno, neanche agli amici, ma pur se dice che nulla è successo, qualcosa sarà pure accaduto. Al caso Almaviva scattano oggi i licenziamenti per 387 dipendenti dei call center. I sindacati chiedono alla Regione di attivare al più presto i numeri di emergenza dove potrebbero essere reimpiegati appunto questi lavoratori. Lorena Dolci. Le prime lettere sono già partite. Scattano oggi licenziamenti per i 387 lavoratori del call center Almaviva che si erano occupati del servizio emergenza Covid durante la pandemia. 275 a Palermo e 112 a Catania. È finita nel peggiore dei modi. Rottura della trattativa e mancata proroga della cassa integrazione. La trattativa a livello nazionale si è rotta perché l'azienda, a fronte di una proroga di cassa integrazione per 3 mesi e mezzo, chiedeva una firma da parte delle organizzazioni sindacali sul licenziamento immediato di tutti i lavoratori. La rottura ha come primo effetto l'uscita di scena del governo nazionale dall'avvertenza, che adesso ricade sulle spalle della regione, a cui da anni i sindacati propongono soluzioni senza vedere fatti concreti. Noi dalla Regione Siciliana ci aspettiamo che venga creato immediatamente il bacino di crisi che possa mettere in sicurezza i lavoratori licenziati da Almaviva Contact. Questo bacino di crisi sarebbe funzionale a far assumere poi queste persone e ricollocarle nei progetti che sono stati messi in campo dalla Regione Siciliana, che dovrebbero arrivare a compimento nei prossimi mesi, che sono quello del 116-117, il numero unico per le cure mediche non urgenti, e nel progetto di digitalizzazione della pubblica amministrazione. Una strada tutta in salita, a meno di colpi di scena. Da oggi i lavoratori licenziati potranno contare soltanto sulla NASPI di 2 anni come ammortizzatore sociale. L'incubo è diventato realtà. Andiamo alle agenzie. È stato riaperto oggi pomeriggio il pronto soccorso dell'ospedale di Barcellona Pozzo di Gotto. Siamo nel Messinese. La cerimonia di inaugurazione si è svolta alla presenza del presidente della regione Renato Schifani, dell'assessore regionale alla salute Faraoni e della direzione strategica dell'ASP di Messina. E adesso un bilancio assai amaro, perché quello che riguarda gli incendi in Sicilia. Sono 3.757 gli incendi divampati in Sicilia da maggio a luglio. È un primo bilancio del sistema informativo astuto del Corpo Forestale. La maggior parte dei roghi ha interessato terreni abbandonati per i quali i proprietari non avevano rispettato le ordinanze di ripulitura. Nelle giornate più critiche, tra il 24 e il 26 luglio, al numero 1515 del Corpo Forestale sono arrivate quasi 5.000 segnalazioni. Nella lotta alle fiamme sono entrati in azione 4.700 operai. E adesso a Catania 50 milioni di euro per il rilancio della zona industriale, priorità alla sicurezza e interventi sulle strade. L'assessore regionale alle attività produttive Tamaio dice un evento storico. Tonino De Mana.
L'Europa fa la sua parte, la regione siciliana destina 50 milioni di euro e il comune di Catania ne trae giovamento riservandoli alla sicurezza, al decoro e alla funzionalità della zona industriale, le cui aziende con migliaia di lavoratori producono PIL e ricchezza. È una notizia attesa da decenni. Confindustria parla addirittura di evento storico e l'assessore alle attività produttive Tamaio conferma. Venire qui oggi, stabilire un cronoprogramma di interventi, avere già il finanziamento, abbiamo già dato l'anticipo. E sapere che già il 26 agosto ci sarà la prima gara per l'intervento dell'area industriale è un grandissimo passo in avanti. Doppiamente soddisfatto il sindaco trantino che detiene la delega alla zona industriale. La priorità è la sicurezza, ci sarebbero tante priorità, perché avremmo anche voluto concentrare la nostra attenzione sulla linea industriale e quindi sugli scarichi fognari. Non possiamo fare tutto, cominciamo con questo, gli interventi sono ancora tanti da compiere, ma intanto registriamo il risultato favorevole di quello che stiamo producendo. Affollato il tavolo tecnico a Palazzo degli Elefanti, dove non sono mancati spunti propositivi e qualche velata polemica, specie sul problema fognature e relativa balneabilità della playa. Non dimentichiamoci che a margine della zona industriale abbiamo una spiaggia bellissima che rappresenta l'immagine turistica di Catania, quindi speriamo che a questi interventi si aggiungano anche gli interventi delle fognature per garantire sia l'industria che il turismo. E poi c'è il problema acqua, come sottolinea Attanasio. Noi abbiamo tante altre cose da richiedere, a partire dalla rete fognaria, ma anche dalla rete che porta l'acqua, ad esempio alla conduttura dei vigili del fuoco. Tra qualche giorno i bandi di gara e poi i lavori. L'obiettivo è rendere sicura, funzionale ed attrattiva la zona industriale di Catania. Restiamo a Catania, dove il Consiglio Comunale ha approvato all'unanimità il nuovo regolamento per la gestione dei rifiuti, l'igiene urbana e il decoro. Tra gli elementi principali l'adozione estesa del sistema di raccolta domiciliare porta a porta, articolato per zone e tipologie di rifiuto, con l'obiettivo di ridurre la produzione di indifferenziato e aumentare le percentuali di raccolta differenziata. I contenitori assegnati alle utenze sono dotati di sistemi di riconoscimento elettronico per il tracciamento dei conferimenti. E adesso ci fermiamo, torniamo tra poco per occuparci dell'esodo d'agosto, un primo weekend del mese con temperature in risalita tra poco. Tornati in studio, esodo d'agosto, primo weekend del mese con temperature che sono in risalita e il traffico intenso per domani, anche previsto bollino nero. Francesco Triolo. L'esodo estivo entra nel vivo. Il primo weekend di agosto è da sempre considerato quello più difficile dal punto di vista della mobilità. Saranno 13.155.000, secondo l'osservatorio di ANAS, i mezzi in movimento sulle autostrade italiane. Quelle siciliane non fanno eccezione. Previsto il bollino nero per il sabato, con le difficoltà maggiori che si attendono in prossimità delle località di villeggiatura al mare, e poi la domenica sera bollino rosso per i rientri nelle città. Sia sulle autostrade gestite da ANAS che da quelle di Autostrade Siciliane saranno chiusi o sospesi tutti i cantieri non indispensabili. L'intensificazione della circolazione in Sicilia potrà riguardare i principali tratti della A18 Messina-Catania, le autostrade A19 Palermo-Catania e la A29 Palermo-Mazzara del Vallo. Previsto il divieto di transito dei veicoli pesanti dalle 16 di venerdì sino alle 22 di domenica. Predisposto un aumento del dispositivo di sicurezza della polizia stradale sulle principali arterie, soprattutto per l'utilizzo delle cinture di sicurezza, il rispetto dei limiti di velocità ed i controlli legati alla guida sotto l'effetto di alcol o droga. Sarà anche un inizio di agosto sotto il segno del sole e del caldo, che torna a fare capolino nell'isola. Le temperature sono in risalita, ma non si dovrebbe arrivare ai picchi registrati a metà luglio. Solo nelle aree interne orientali si potrebbero toccare punte fino a 36-37 gradi. Adesso la musica con i Finlay attesi domani all'anfiteatro di Zafferana Etnea. Eva Spampinato. Zafferana Etnea si prepara ad una serata all'insegna del rock e dei grandi ricordi. Sabato 2 agosto alle 21 all'anfiteatro Falcone Borsellino, nel cartellone del Wave Summer Music, arrivano i Finlay. Porteremo la nostra festa, perché in ogni concerto portiamo la nostra energia, la nostra adrenalina.
La band lombarda, Pedro, K, Dani e Ivan, è pronta a scatenare il pubblico etneo con l'energia che li ha resi un simbolo della scena pop-punk italiana degli anni 2000. Sarà un momento per tornare in un momento della nostra vita, sia nostra che di tutti coloro che ci saranno, un momento felice in cui eri felice e non lo sapevi. Abbiamo vissuto un'adolescenza veramente spensierata rispetto magari alle ultime generazioni che sicuramente vivono un periodo un po' più disilluso, un po' più cinico e un po' con meno speranza. Noi abbiamo raccontato un po' quello che era lo specchio della nostra epoca. Nati tra i banchi di scuola e lanciati da Claudio Cecchetto, i Finlay hanno conquistato dischi di platino e premi internazionali. Ora sono tornati con un progetto che mette al centro sempre la musica suonata, ma anche tanti featuring. Cercando di ritrovare quella purezza, ma con gli strumenti che abbiamo acquisito nel tempo, l'esperienza, anche con delle sonorità più attuali e facendoci accompagnare in questo viaggio da un sacco di musicisti, di artisti, di cantanti, 14 featuring, personaggi dei quali noi avevamo il poster in camera e l'abbiamo raccontato più volte, alcuni dei quali invece avevano il nostro poster nella loro camera. Ci fermiamo ancora, poi il calcio, vi daremo conto degli ultimi acquisti in casa rossazzurra. A tra poco. Siamo al calcio, sono stati resi noti orari e giorni delle partite delle prime 3 giornate di Serie B. Il Palermo esordirà sabato alle 23 alle 21 contro la Reggiana, alla seconda Rosanero in casa, sempre in casa, sabato 30 con il Frosinone. Nel terzo turno, domenica 14 settembre alle 17:15, l'impegno in casa del Sud Tirolo. Adesso alla Serie C, intanto con il Catania che ha ufficializzato gli acquisti di Martic e Corbari, ma sentiamo anche notizie delle altre di Serie C nel servizio di Sergio Colosi. Manuel Martic e Andrea Corbari, da giorni nel ritiro di Norcia, sono ufficialmente 2 nuovi calciatori del Catania. Martic, che si è legato al club rossazzurro fino al 30 giugno 2026 con opzione per la stagione successiva, è un difensore austriaco 29enne che ricopre anche il ruolo di centrocampista. Cresciuto in patria, ha militato esperienze calcistiche in Croazia, Ungheria e Finlandia, laureandosi campione con l'Helsinki. Presenze anche in Champions e in Europa League. In Italia, tra Legnago e Lecco dallo scorso gennaio, ha totalizzato 58 presenze e 8 reti, un lusso per la terza serie. Andrea Corbari, centrocampista di 31 anni, ha firmato per 2 stagioni. Corbari ha vinto il campionato di Serie C con la Virtus Entella, dove ha collezionato 111 partite, 17 gol e 3 assist. In precedenza con il Piacenza 58 presenze con 14 reti e 4 assist. Imminente la rescissione di Peralta. Definiti i dati e orari delle prime 7 giornate. Esordio il 24 agosto alle 21 al Massimino contro il Foggia, sabato 30 alle 18 trasferta a Cava dei Tirreni. Di sabato anche il turno successivo, il 6 settembre alle 20:30 al Massimino contro il Monopoli. Cosenza Catania alla quarta giornata si disputerà domenica 14 alle 15, 3 gare in 9 giorni tra la quinta e la settima d'andata. Sabato 20 alle 17:30 al Massimino con il Sorrento, derby a Trapani alle 20:30 nel turno infrasettimanale di mercoledì 24 e domenica 28 settembre alle 17:30 trasferta a Cerignola. Il Trapani, che esordirà sabato 24 agosto a Casarano, ha ceduto il difensore Daniele Bolcano alla Cavese. In casa Siracusa, contratto biennale per l'ex Messina Filippo Damian, 29 anni, nelle ultime 2 stagioni a Caserta. Prima gara degli azzurri in C lunedì 25 agosto a Salerno. Ed è tutto, grazie per averci seguito e a tutti voi una buona serata.